Buon weekend pre-natalizio. Oggi è sabato 22 dicembre 2012. Ariete. Il morale sarà alto e in questo sabato potrete riscoprire il gusto delle piccole cose. Toro. Un sabato in solitudine sarebbe utile non solo per evitare alterchi e discussioni, ma anche per fare chiarezza su alcuni dubbi che vi assillano in questo momento. Gemelli. Sarà bello lasciarsi alle spalle una settimana non proprio leggera, in cui ansie e preoccupazioni spesso l'hanno fatta da padroni. Cancro. Avete ottime idee su come trascorrere questo sabato. Se però avete una relazione affettiva, non prendete iniziative senza consultare il partner. Leone. Sarà meglio non improvvisare programmi, perché la dissonanza di alcuni pianeti vi complicherebbero di sicuro le cose. Vergine. Avete trascurato gli affetti più cari a partire dal partner? Cercate di porre rimedio a questa mancanza. Dedicare questo giorno e qualche situazione in più alle persone a voi care sarà un modo per rendere più felici anche voi stessi. Bilancia. Non avete fatto programmi per il fine settimana? Non preoccupatevi. Affabili e simpatici come sarete, riceverete un mare di proposte da amici e familiari. Scorpione. Il consiglio delle stelle per questa giornata è quello di evitare viaggi e spostamenti stressanti. Sagittario. Il cielo odierno vi dona buon umore e serenità, fattori importanti per vivere una giornata spensierata durante la quale sfogare lo stress accumulato in settimana. Capricorno. Viaggi e spostamenti godono di ottima protezione. Approfittatene per organizzare un weekend divertente con le persone a voi care, magari una gita o una vacanza, anche breve. Acquario. Gli astri fanno di tutto per rendervi felici e vi garantiscono un ottimo feeling con tutti. Pesci. Le stelle vi rendono introversi e riflessivi. Insomma, questo sabato non sarà fatto di solo svago e divertimento. D'altra parte, ci sono questioni che meritano di essere analizzate a fondo e oggi potrete farlo con la necessaria chiarezza.